Ma le prime risposte sono senz'altro positive perché per quanto riguarda il FESR, dal punto di vista delle risorse assegnate, insomma, abbiamo superato anche le risorse della precedente programmazione, quindi dal punto di vista delle risorse possiamo stare più che contenti. Per quanto riguarda le singole misure che sono state dedicate alla montagna, ci sono delle novità interessanti che riguardano i pagamenti agroclimatici ambientali e che riguardano anche alcune misure che possono essere attivate direttamente dai GAL e che tengono conto appunto delle istanze che sono state fatte con Montagna 2020. Non è passata però la vostra volontà del multifondo? Sì, questa era un'opportunità importante per tutto il territorio e una cosa che avevamo chiesto espressamente. Multifondo significa gestire più risorse e gestirle anche meglio, cogliere le diverse sinergie fra i diversi fondi e riuscirle a ritagliarle meglio sulle esigenze e sulle istanze che ha il territorio. Anche per evitare repliche e per evitare sprechi. È stato detto di no al multifondo, però è stata lasciata uno spiraglio aperto. Noi vogliamo infilarci in questo spiraglio aperto e vogliamo portare a casa, se non altro per quanto riguarda il GAL, il leader, portare a casa la possibilità di utilizzare e di ragionare e di agire in una logica multifondo.